Vanni D'Alfa e Velluto D'Alfa sono legati da rapporto di scuderia, cavalli a metà della piegata. Completamento che va a completarsi. E prende velocità il mezzo meccanico. L'errore di Venere, ok. Vinalbo in lotta con View di Jesolo all'attacco della piegata, poi Vanni D'Alfa, Valvason Jet, non riesce a prendere il trotto, Venere ok. E a metà della piegata ripiega View di Jesolo, fila indiana dopo 200 metri di gara, 15-1 per Vinalbo su View di Jesolo, Vanni D'Alfa, Valvason Jet. Muove Varenne, puntata dell'allievo di Minnucci che in poche battute si porta sui primi. 400 metri in 31.4 e Varenne staziona al largo di View di Jesolo al comando Vinalbo. Prosegue Varenne, va su Vinalbo al largo anche Valvason Jet. Completamento dei 600 metri iniziali, 45.9, Vinalbo, Varenne, View di Jesolo, Valvason Jet. Poi Vanni D'Alfa e Victorian LG. Ma lì al completamento del mezzo miglio. Il mezzo miglio nell'ordine dell'1-1,5. Penultima piegata, tre pariglie con Vinalbo e Varenne alle prese. Ma lì al completamento della penultima curva. Intanto il chilometro è chiuso nell'ordine del 17. E Varenne al largo di Vinalba, prosegue Varenne, impegna a fondo Vinalbo, replica Vinalbo, Varenne insiste, sopravanza l'avversario di forza, Varenne passa, curva finale con il figlio di Waikiki Beach in chiaro vantaggio, si distende alla grande Varenne, prende netto vantaggio Varenne, al largo Valvason Jet. Addirittura con Varenne in chiaro vantaggio ed è passerella per Varenne con un muy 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 bien, è un very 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 good, Varenne alla grande, frustalzata per Minnucci, secondo Valvason, terzo View di Jesolo. Sul mio cronometro un 2 minuti scarse, aveva giurato su questa prestazione Giampaolo Minnucci, non si è smentito, è stato superiore alle attese.